Buonasera, ben arrivati a questo terzo evento del nostro Festival Biblico 2024. Io sono Don Michele Marcato, insegnante di Sacra Scrittura, direttore dell'Istituto Superiore di Scienze Religiose e coordinatore del Comitato Scientifico per il Festival Biblico. Abbiamo l'onore e il piacere di avere questa sera degli ospiti straordinari, grazie all'iniziativa di Luigi Viola, che fa parte anche di Finnegans e che collabora da alcuni anni con il nostro Festival Biblico, il quale ha invitato Caterina Chalier, che poi presenterà, e il professor Giuseppe Balzano. Saremo coordinati e coadiuvati nel comprendere il dialogo, poiché la professoressa parla prevalentemente francese, mentre il nostro Giuseppe è bilingue, quindi può parlare tranquillamente italiano e francese, da Don Marco Piovesan, nostro prete diocesano e vice direttore dell'ufficio per l'annuncio e la catechesi. E prima di iniziare, io non presento nessuno perché ci penserà Luigi Viola, dobbiamo dire un grazie a chi ci ha dato il patrocinio per questa iniziativa, fatta di una ventina di eventi che potrete eventualmente, a cui potrete partecipare. Patrocinio del Comune di Treviso, della Provincia di Treviso, della Camera di Commercio, Industria, Artigianato e Agricoltura di Treviso Belluno, l'Istituto Superiore di Scienze Religiose e poi, come sempre, se si fa qualcosa gratis, ci vuole chi metta la disponibilità. I nostri sponsor: Costruzioni e Ristrutturazioni Edili Gobbo Restauri, Studio Guerretta Associati Consulenza del Lavoro e Fiscale, NGE Restauri Monumentali, Azienda Agricola Venturin, L'Arte Grafica, Zero e Più Servizi Amministrativi e ovviamente Fondazione Cassamarca, che ci mette a disposizione questi spazi. E questo evento fa un po' da introduzione a tutti gli altri eventi di ispirazione biblica. Il Cantico dei Cantici e la prima lettera di Giovanni sono i temi biblici conduttori di tutto, se avrete modo di vedere il programma. E prima di comprendere cosa intende San Giovanni scrivendo la sua lettera e per comprendere un'opera poetica straordinaria come il Cantico dei Cantici, che secondo alcune tradizioni anche ebraiche è il cuore pulsante dell'Antico Testamento, e ci chiediamo come è compreso il tema dell'amore nella Bibbia ebraica e nella tradizione ebraica. Allora do la parola a Luigi e lo ringrazio per aver preparato questa iniziativa e ascoltiamo volentieri. Buona serata, buon ascolto a tutti. Grazie. Mi sentite? Sentite? Mi sentite? Sì. Allora, grazie a Don Michele. Anch'io sono molto felice davvero di avere questa sera degli ospiti d'eccezione, in particolare la professoressa Chalier, che è una delle più grandi interpreti anche del pensiero levinasiano e che ha dedicato molti dei suoi studi, veramente tanti studi, a tematiche ebraiche e anche in particolare poi fuori ci sono, ho visto una serie di volumi tradotti in italiano, diciamo dei suoi libri tradotti in italiano, dove credo ci sia anche quel volume appunto sul tema sull'amore nell'ebraismo pubblicato dalla Giuntina. Allora, qualche parola di introduzione molto, molto rapida e una presentazione poi dei due relatori. Scriveva Jacques Attali nel suo dizionario innamorato dell'ebraismo, scriveva: nonostante sia alla base di tutti gli altri monoteismi, l'ebraismo è conosciuto male e in modo caricaturale, in particolare oggi, quando forze antigiudaiche ridiventano più attive che mai in tutto il mondo. Ebbene, questo lo scrive nel 2009 Jacques Attali. Sono passati 15 anni, ma direi che l'attualità di queste parole non sfugge a nessuno. Un approfondimento sul tema dell'amore nell'ebraismo, un tema spesso minimizzato, eluso, attraverso l'ascolto di importanti testimonianze come quella autorevolissima della filosofa francese Catherine Chalier, come ho detto allieva e studiosa originaria del pensiero di Levinas, e di Giuseppe Balzano, studioso di ebraico biblico, che insegna all'Istituto di Studi del Giudaismo
di Bruxelles, risponde dunque alla necessità di arricchire la nostra conoscenza dell'ebraismo e allo stesso tempo riconoscere ciò che gli appartiene, ciò che appartiene all'ebraismo. Per secoli, infatti, la cultura cristiana ha sottolineato la differenza, direi, tra proprio Dio, Dio d'amore, e il Dio severo, il Dio di giustizia, con talvolta anche una certa vulgata, persino vendicativa, dell'ebraismo, al punto di ipotizzare la nascita di un 11° comandamento, no? Quello dell'amore, e contraddistinguerebbe in modo specifico, differenziandola da qualsiasi altra, la morale del cristiano. Ora, questo, diciamo, voi scoprirete, anche attraverso le riflessioni di questa sera, che questo non corrisponde propriamente alla verità, poiché la Torah e le fonti ebraiche ci parlano di un Dio che si caratterizza fin dalla creazione, fin dall'inizio, per essere amore. Un pensiero che attraversa in modo essenziale l'intera etica ebraica, che viene enunciato già nel Deuteronomio e nel Levitico, ma viene enunciato poi in tutte le scritture, nei Telim, nel Talmud, nei testi dei maestri. Ecco, è molto conosciuto, lo ricorderete anche voi, il brano del Talmud in cui Hillel, a uno straniero che voleva convertirsi, a condizione però che il maestro gli insegnasse l'intera Torah, mentre lui stava su una gamba sola, rispose: ciò che su di te è odioso, al tuo prossimo non farlo. Questa è tutta la Torah, il resto è commento. Ora va e completa nello studio. Con ciò, sintetizzando in un solo chiaro precetto d'amore l'intera Torah, ma con l'invito altrettanto chiaro a iniziarne lo studio per intraprendere un cammino non superficiale in cui i precetti, le mitzvot, non sono, come si dice in ebraico, non sono affatto resi superflui dall'amore, il quale, al contrario, solo se illuminato dalla legge e dalla giustizia trova la propria concretezza. Ecco, una delle questioni centrali, poi ne parleranno i nostri relatori questa sera, per comprendere l'ebraismo è dunque, a mio parere, proprio il forte legame che intercorre fra l'amore nelle sue varie forme e la giustizia. Amore per il prossimo. L'amore è davvero improbabile, in sostanza, immaginare un amore autentico che non sia anche allo stesso tempo giusto. 2 parole sui nostri relatori. Catherine Chalier, filosofa, traduttrice di educazione cattolica, convertita all'ebraismo, è autrice di diversi libri sul rapporto tra il pensiero ebraico e la filosofia, numerosi dei quali tradotti in italiano per le edizioni Giuntina, Morcelliana, Queriniana, tutte prestigiose case editrici che si occupano di questi temi. È considerata fra i massimi conoscitori, e lo è, del lavoro di Emmanuel Levinas, di cui ha co-curato l'edizione critica. È stata professoressa di filosofia presso l'Università di Parigi 10 Nanterre e tra i saggi pubblicati di recente in Italia voglio ricordare Le figure del femminile in Levinas per Morcelliana del 2020. Sono anche indicazioni di lettura naturalmente che io vi do, poi se vi interesserà approfondire. Come un chiarore furtivo, nascere, morire per la Queriniana nel 2024, quindi un testo molto recente. Sul tema dell'amore invece, vi ricordavo prima, c'è questo volume del 2021 per la Giuntina di Firenze. Giuseppe Balzano è laureato in Scienze della Religione e della Laicità presso l'Università Libera di Bruxelles, è analista biografico a orientamento filosofico e professore di ebraico presso l'Istituto di Studi del Giudaismo di Bruxelles. A Venezia è stato anche direttore esecutivo di Bet Venezia, Centro Veneziano di Studi Ebraici Internazionali, con sede a Venezia e anche una sede in California, a Santa Cruz.
Ecco, un sentito grazie da parte mia a Don Marco Piovesan, che ha tradotto l'intervento di Catherine Chalier e che oggi collabora diciamo, a moderare il dibattito, in qualche modo anche lui, e che ha preparato appunto quella traduzione italiana che vi invitiamo a seguire, a tenere presente, perché la professoressa Chalier parlerà in francese, quindi voi avete però la possibilità di seguire il testo in italiano. Buon lavoro, cioè buon ascolto e buon lavoro a noi. Je suis désolée de ne pas parler dans votre belle langue italienne, mais je ne la connais pas. Mi scuso di non parlare la vostra bella lingua italiana, perdonatemi. Pour mieux transmettre le message de Jésus en se démarquant du judaïsme qui continuait à exister malgré la bonne nouvelle chrétienne, les écrits chrétiens ont sous-estimé, voire nié, l'importance de l'amour dans le judaïsme. Cette pensée a longuement perduré. Ainsi, à ce sujet, le théologien protestant contemporain Daniel Marguerat explique-t-il que dans l'évangile de Matthieu, Jésus ne rejette pas les prescriptions de la Torah, mais qu'il affronte les pharisiens sur l'importance exorbitante qu'ils attacheraient au rite au point d'oublier l'essentiel. Je cite ce théologien. Jésus, comme les pharisiens, hiérarchise les commandements de la loi, mais cette radicalisation s'opère sur des voies inverses. Le pharisaïsme radicalise par extension du réseau prescriptif et se focalise sur le rituel. Jésus radicalise par recentrement de la loi sur l'impératif primordial de l'amour. Selon cette interprétation, Jésus critiquerait le scrupule à respecter les rites, payer la dîme, se laver les mains avant le repas, etc. Parce qu'un tel scrupule accaparerait la personne et détournerait son attention de l'essentiel, l'amour de Dieu et l'amour du prochain. Amour pourtant prescrit par la Torah, le premier, l'amour de Dieu, Deutéronome 6.5, et le second, l'amour du prochain, Lévitique 19.18. Je reviendrai avec précision sur ces deux prescriptions. Selon le chrétien, ces deux préceptes seraient donc la pierre angulaire de la sanctification. Ils rendraient très secondaires les autres préceptes, voire les invalideraient et permettraient seuls aux chrétiens d'entrer dans la communion avec le Christ. Poursuit Daniel Marguerat. Mais son point de vue sur les pharisiens, dont les discussions précèdent celles des rabbins du Talmud, est-il acceptable? Dans le Talmud de Babylone, on trouve en effet le récit suivant. Rabbi Hillel, un quasi-contemporain de Jésus, dont les thèses prévalent sur celles de son opposant, Rabbi Shammai, écoute un païen désireux de se convertir au judaïsme à condition d'apprendre toute la Torah en se tenant sur un pied. Rabbi Shammai le renvoie avec irritation, mais Rabbi Hillel lui dit ceci. « Ne fais pas à ton prochain ce que tu n'aimerais pas qu'il te fasse, voilà toute la Torah. Le reste n'est que commentaire, va et étudie-les. » Bien qu'il dise à ce païen qu'il lui faut commencer par l'amour de son prochain pour entrer dans le monde de la Torah et des préceptes, mitzvot en hébreu, il n'en déduit aucunement que les préceptes sont inutiles. Ce païen doit les étudier et comprendre qu'ils ne sont pas un fardeau qui détourne de l'amour, mais ce qui permet d'en approfondir la signification. On voit ainsi que l'amour du prochain est prescrit avec force détail quant à la façon de manifester cet amour, voir le chapitre 19 du Lévitique. Cela signifie qu'il ne s'agit pas d'un pur élan du cœur, ni d'une grâce,
Cet amour suppose la loi, au sens où il s'accomplit en obéissant à des préceptes précis. Le souci du pauvre, de la veuve, de l'orphelin et de l'étranger, qui sont les 4 figures de ceux qui sont privés de droit et de force dans la Torah. Les préceptes rituels ne sont pas étrangers à cet amour, eux qui apprennent à la personne juive une certaine retenue de ses élans naturels. Par exemple, bénir le repas avant de le consommer, en remercier, etc. Même les psaumes valorisent le lien entre les préceptes et l'amour. « Je suis un étranger sur terre, ne me cache pas tes mitzvot, tes préceptes. Mon âme se brise de désir pour tes jugements à chaque instant. » Psaume 119, versets 19-20. Or, pour les Juifs fidèles à leur religion, cet accord de tant de bonté et de légalisme en constitue la note originale, écrit Emmanuel Levinas. C'est pourquoi Rabbi Hillel exigeait que son interlocuteur étudie la Torah. Il ne s'en remettait ni au cœur, ni à la pureté d'intention. Il ne négligeait aucun texte sous prétexte d'amour. Reste bien sûr à apprécier ce que signifie le mot « amour » dans le judaïsme. En effet, que la langue n'ait qu'un mot pour parler de l'amour charnel, comme de l'amour spirituel ou intellectuel, ne doit pas troubler. C'est par exemple le tort des interprétations purement allégoriques du célèbre Cantique des Cantiques de se méfier de la force de l'amour charnel au point d'oublier que ce cantique le célèbre avec insistance. L'amour peut-il d'ailleurs jamais être privé de chair, même à l'heure de sa sublimité spirituelle? Inversement, l'amour charnel des humains n'est-il pas toujours habité par l'esprit? Je cite Thomas Mann. L'amour est toujours lui-même, accueil chaleureux de la vie, passion, sympathie avec le monde organique, étreinte voluptueuse et tendre de ce qui est appelé à disparaître. On trouve de la charité encore dans la passion la plus débordante. Il ne faut pas édulcorer le sens du Cantique des Cantiques. Les significations philosophiques et mystiques que chrétiens et juifs en ont souvent données ne devraient pas inciter à sous-estimer le sens charnel de l'amour. Au contraire, si l'alliance avec l'Éternel s'exprime si souvent dans la Bible grâce au symbolisme de l'alliance conjugale, c'est aussi parce que pour le judaïsme, l'alliance de chair entre 2 êtres humains fait approcher davantage que la solitude le secret de la vie divine. Avant d'aller plus loin, je rappellerai un verset des psaumes. L'amour, chesed, et la vérité, émet, se rencontrent, la justice, tzedek, et la paix, shalom, s'embrassent. C'est ainsi, dans l'optique de ce verset, que la rencontre entre Aaron et Moïse, au livre de l'Exode 4.27, se trouve pensée. L'amour et la paix, la bonté et le désir de faire la paix entre les gens sont alors associés à Aaron, le frère de Moïse. Rabbi Hillel dira « Soyez les disciples d'Aaron, qui aimaient la paix et la recherchaient intensément, qui aimaient les créatures et les rapprochaient de la Torah. » Mais ces qualités ou ces mesures midot, à elles seules, ne suffiraient pas. Elles devraient trouver un point d'équilibre dans la vérité et la justice associées à Moïse. La fraternité ne réunit pas ici des personnes semblables. Elle ne vise aucune fusion, elle permet une rencontre en vue d'une tâche commune. Or, dans ce but, il faut que chacune de ces personnes fasse une partie du chemin pour aller vers l'autre. Dans cette optique,
la vérité et la justice, Moïse, marche pour accomplir sa mission, et la bonté et la paix, Aaron, va à sa rencontre, car la première ne suffira pas à la réussite de la mission. Moïse aura besoin de la bonté d'Aaron pour que la vérité soit audible par le peuple, et Aaron aura besoin de la vérité de Moïse pour que sa bonté ne se pervertisse pas. On sait cependant que ce double risque se concrétisera plus tard. En embrassant son frère, Aaron lui signifie alors peut-être qu'une justice, en l'occurrence délivrer un peuple de l'esclavage, qui ignore la paix et l'amour, se corrompt bien vite. Il lui souffle que la paix doit rester l'horizon de la justice et qu'il lui faudra éprouver intimement cette vérité-là au cœur des combats à venir. Mais inversement, Moïse lui rappelle sans doute qu'une paix et qu'un amour sans justice sont mensongers, car ils finissent toujours par consentir à l'oppression des uns par les autres, sous prétexte de détestation des conflits. En proximité de Canaan, Moïse s'en souviendra encore en enseignant au peuple de poursuivre la justice pour pouvoir vivre. Deutéronome 16:20. L'amour et la crainte. Je commencerai par rappeler que pour certains chrétiens, en admettant que les Juifs soient capables d'aimer leur prochain, Lévitique 19-18, ils réserveraient cet amour à ceux qui leur sont proches, Matthieu 5,46, et ils devraient même haïr leur ennemi, Matthieu 5,43. Or, la Torah ne dit nulle part qu'il faut haïr ses ennemis. Par contre, Jésus lui-même dit qu'il faut haïr les liens qui nous emprisonnent. Or, ceux-ci proviennent parfois de l'attitude de personnes qui nous sont proches, père, mère, à notre égard. La haine ici signifie non pas le désir de leur faire du mal, de vouloir leur perdre, mais la nécessité de se séparer d'eux si, le voulant ou ne le voulant pas, ils nous capturent et nous détruisent. Matthieu 10,37. Il existe en effet des liens qui nous empêchent d'aimer et de choisir la vie. Deutéronome 30,19. Haïr un tel lien funeste n'est pas vouloir la mort d'une personne. Tel est précisément le début de la vocation d'Abraham. Il est appelé à se lever et à se séparer de ce qui lui rappelle la mort, en l'occurrence Haran, la ville qui porte le nom de son frère mort, où sa femme est stérile et où lui-même est en arrêt, incapable d'avancer. Adonai lui demande de se lever, de se séparer de son pays et d'aller vers un pays qu'il lui indiquera. Un peu plus tard, Abraham se séparera de son neveu Lot plutôt que d'entrer en conflit avec lui sur le partage de la terre. Haïr un lien funeste ne porte pas sur la personne, mais sur l'aliénation produite par ce lien. Aliénation qui risque de virer en malheur et d'empêcher de choisir la vie. L'amour des Juifs pour leurs proches doit accepter cette épreuve. L'amour des chrétiens, soi-disant destiné à l'universalité des humains, devrait aussi y réfléchir, du moins à mon avis. Vouloir croire que cette haine-là n'existe pas est souvent mortifère. Vis-à-vis du Créateur, les Juifs sont appelés à ne pas séparer la crainte et l'amour. Or, il faut bien réfléchir à ce point, en précisant d'abord que la crainte, si présente dans la Bible, n'est pas la peur du châtiment. Après avoir goûté du fruit défendu, Adam ne craint pas son Créateur. Il en a peur parce qu'il imagine qu'il est une puissance punitive. Il a oublié la bonté originaire de la création et la bénédiction qui l'accompagnait. Genèse 1:31. De fait, Adam a peur pour lui, sans même éprouver de remords. Il est sans doute inévitable de commencer ainsi, et de nombreux passages bibliques, pris à la lettre, vont en ce sens.
Ils sont d'ailleurs utilisés par ceux qui veulent convaincre le peuple d'obéir. Mais c'est faire de Dieu une puissance prête à châtier, alors que ces passages bibliques peuvent être interprétés tout autrement, en montrant comment il découle des actes, des paroles et des pensées humaines des conséquences souvent désastreuses, sans qu'il y ait besoin de se référer à l'image d'une puissance punitive. Une image doit être interprétée. La crainte diffère. Lors d'une épreuve, celui qui sert Dieu uniquement par amour est susceptible de tomber, mais la crainte, hiéra, lui permet de tenir bon, jusque dans un tel moment, selon le rabbi de Slonim. C'est un rabbin chassidique. La crainte serait le désir de ne pas emprisonner ses propres forces spirituelles, morales, physiques, dans une peur destructrice, dans une peur qui ferait triompher la tristesse ou le désespoir, c'est-à-dire le penchant au mal, Yetzer hara. Dans la Genèse, Isaac est celui qui, par excellence, témoigne de cette crainte. Après sa ligature au mont Moria, là où il frôla la mort, lorsque son père Abraham semblait prêt à le sacrifier, la crainte resta en lui, en effet. Elle se manifesta par le sentiment de l'extrême fragilité des choses et par le désir de choisir la vie en dépit de cela. Revenu sur la terre de Canaan, Isaac creusa en effet à nouveau les puits d'eau vive que son père avait creusés et que les Philistins avaient bouchés. Une telle crainte ne résulte d'aucune faute. Elle vient saisir une personne au moment où elle serait prête à glisser dans l'abîme du désespoir, voire du nihilisme, et elle le redresse. Cette crainte correspond au moment où, en dépit de nos souffrances, nous nous souvenons de la crainte de Dieu pour sa création. Cette création est en effet bénie, Genèse 1, mais c'est à nous de la faire grandir. En dépit de tous nos tourments, si souvent très profonds, la crainte nous en ferait mémoire. Sans notre choix de la servir, la création ira à l'abîme. Cette crainte ne provient donc pas du sentiment d'être devant un Dieu sévère, ignorant la miséricorde, mais du sentiment d'être soi-même habité par ce Dieu qui craint que sa création aille à sa perte si l'être humain ne s'en fait pas responsable. Quand l'homme éveille en lui une crainte d'en bas, une crainte d'en haut l'attire, qui correspond à la racine de son âme, écrit le rabbi de Slonim. Selon la tradition juive, la crainte, hiéra, doit cependant toujours être équilibrée par l'amour, chesed, afin de donner des fruits de miséricorde, rachmanut, ou de plénitude, tiferet. Dans la Kabbale, ce sont là les noms des 3 émanations, séphirotes divines, et elles se réfèrent respectivement à Abraham, Isaac et Jacob. Même Isaac sut qu'il ne pouvait pas faire face à l'épreuve uniquement par la crainte, c'est pourquoi il s'unit à la mesure d'amour d'Abraham, dit encore le rabbi de Slonim. Élargissons le propos aux mitzvot, préceptes, si souvent critiqués dans le christianisme. Celui ou celle qui entendrait les 10 paroles, dibrot, du Sinaï et les autres préceptes uniquement par peur de la punition s'il désobéit, ou même par crainte au sens que je viens de donner pour distinguer peur et crainte, ne pourrait pas persévérer dans sa tâche humaine, dans le monde, sans être tenaillé par la peur pour son propre sort, peur, ou sans s'engager dans une vie sévère et sans joie, crainte. Mais celui qui entendrait ces paroles dans un pur élan d'amour, réussirait-il mieux qu'eux? L'amour lui donnerait certes une force joyeuse, mais cet amour devrait être éclairé par la crainte, sous peine de se leurrer lui-même.
en oubliant combien fragile est cette création dont il est responsable, lui et non Dieu. Il découvrirait aussi que l'amour de ce Dieu-là est très difficile. Je viens au point 2, qui aime qui? Cette question peut sembler triviale, voire inconvenante, mais elle correspond à des attitudes spirituelles singulières. La première attitude consiste à dire, je cite un poète, « Ce n'est pas Dieu qui nous aime, c'est nous qui l'aimons, qui tendons vers lui dans le désir d'autre chose, de quelque chose au-delà de nous, comme fait l'amour. » Ici, le mot amour correspondrait à une aspiration nostalgique, un élan d'éros, pour un absolu que l'on nommerait Dieu. L'attitude spirituelle, ainsi décrite, correspondrait à une piété animée par la nostalgie d'un Dieu dont on se sentirait séparé, éloigné, mais elle ferait souvent fi de l'amour concret des créatures. Pascal disait d'ailleurs à ce propos, « S'il y a un Dieu, il ne faut aimer que lui, et non les créatures passagères. » Mais le propos du poète est plus radical que celui de Pascal, car il affirme que ce Dieu n'aime pas. Il serait dans ce cas un principe neutre, un absolu immuable et indifférent aux êtres humains. Seul son rayonnement nous attirerait. Ce n'est pas biblique, mais provient de la philosophie néoplatonicienne. Or, il y a des penseurs juifs, chrétiens et musulmans qui, lisant leurs écritures respectives par le prisme de cette philosophie, ont été tentés par cette voie. Mais cette voie-ci, risque de faire oublier le message biblique originel qui, quant à lui, est inséparable de l'amour du prochain et du souci de justice. Lévinas le rappelle, et il juge aussi que la religion devrait continuer de trouver dans cette éthique même le lieu de sa naissance sémantique. Le Dieu qui s'adresse aux humains dans la Torah n'est en effet pas un principe philosophique ou un pur absolu. Il désire créer, il désire avoir une demeure ici-bas, disent les penseurs chassidiques. C'est par bonté, chesed, qu'il crée le monde pour y répandre ses bénédictions. Celle-ci signifiant une extension de son influx, chiyut, de vie. Cet amour divin signifie donc, premièrement, un désir, eros, de Dieu, d'appeler à l'être une réalité autre que la sienne, une réalité qui pourrait l'accueillir et lui rendre grâce. Deuxièmement, un don gratuit, chesed, agapé en grec. Selon Franz Rosenzweig, la liberté de l'amour qui donne, agapé, chesed, serait intérieure, intime, au mouvement décrit sous le nom d'éros. C'est parce que la Torah est écrite en langage humain que les kabbalistes et les chassidim, davantage que les philosophes, n'hésitent pas à décrire l'amour de Dieu à la fois comme désir et comme don. Désir qui incline à se faire connaître, désir qui s'accroît même au fur et à mesure où ses créatures s'approchent de lui, et désir qui lui fait éprouver la souffrance de leur éloignement, et don de son influx à la Créateur, à chacune d'entre elles, pour qu'elles croissent et se multiplient, et qu'elles lui confèrent une habitation ici-bas. Il s'agit pour eux, kabbalistes et chassidim, de décrire ainsi la vie de Dieu, et non son essence, comme animée de mouvements qui incluent Eros et Agapé. Le Cantique des Cantiques dépeint bien ces deux aspects. Il exprime la tension entre le désir de retourner vers la source originelle, symbolisée par le pôle masculin, et celui de jouer un rôle actif dans la création, pôle féminin. Ces deux pôles ne se laissant pas dissocier et exprimant ce qui se joue au sein de la vie divine. Une vie tributaire de l'amour, Ahava,
qui l'anime au plus secret d'elle-même et qui se prolonge dans l'amour éprouvé pour et par ses créatures. Reste que celles-ci ignorent souvent ce secret dont elles vivent, ou bien elles cherchent à s'en émanciper afin de célébrer leur autonomie. Le dialogue amoureux entre le fiancé et la fiancée dans le cantique, avec ses moments de joie mais aussi de désolation, quand l'amour lui-même semble avoir disparu, pour cause d'hésitation ou de lenteur à lui répondre, exprime ainsi les deux faces de tout amour, et en particulier les deux faces de l'amour divin, le premier proche d'éros et le second d'agapé. Viens et vois, quand Israël est méritant, le trône de gloire d'en haut s'élève très haut dans les hauteurs, avec maintes jubilations, avec beaucoup d'amour, et les mondes se conjoignent dans la joie et tous sont bénis, et le Saint béni soit-il se réjouit avec eux d'une joie parfaite. Mais quand Israël n'est pas méritant, tout est à l'envers, et néanmoins l'amour du Saint béni soit-il ne s'écarte pas d'eux, son trône s'établit sur eux comme une mère sur des enfants, et ne se prive pas de demander pour eux la miséricorde. C'est des citations du Zohar, un grand livre de la mystique juive. Rabbi Menachem Mendel de Vitebsk, un penseur chassidique, explique que celui qui accueille intimement ces paroles baisées de son Créateur en devient un réceptacle, Kéli, et c'est dès lors Dieu lui-même qui aime en lui. Comme beaucoup de maîtres chassidiques, Rabbi Menachem Mendel considère le moi comme une écorce qui empêche d'aimer, et l'anéantissement de ce moi, bitul hayesh, comme une condition pour recevoir l'influx, chiyut, de l'amour de Dieu. Cet amour rend alors capable d'élever d'autres personnes vers Dieu et d'aimer son prochain comme soi-même, précisément parce que le moi, soucieux de lui-même, a disparu et que le chesed de Dieu a pris sa place. Rabbi Menachem Mendel explique que plus une personne aime ainsi, plus elle s'éveille au sentiment que c'est Dieu qui aime en elle, et non elle qui est à l'origine de l'amour dont elle se découvre capable. Cet amour n'est en effet pas naturel, il prend à rebours l'amour du moi pour lui-même. Il vient emplir une personne en la dépouillant de toute convoitise et de toute inclination à s'accorder priorité, fût-ce sur la question de son salut propre. Toutefois, malgré l'accent mis par Rabbi Menachem Mendel sur l'impuissance où est l'homme à aimer par lui-même, il ne parle pas, contrairement au christianisme, de la nécessité d'être sauvé pour aimer ainsi. Il continue à penser que la pratique des mitzvot a suffisamment de force pour parvenir à transformer une personne en réceptacle de l'amour de Dieu pour les créatures. Troisième et dernier point, par temps tragique. Que valent toutes ces réflexions sur l'amour par temps tragique? Lorsque les souffrances subies par les humains font courir le risque du sentiment que l'amour de Dieu a disparu, de sa création, on peut, comme Eti Ilsum, continuer à rester sans mots devant la beauté du jasmin, savoir qu'une fin abominable vous attend et continuer de croire en Dieu et de l'aimer, mais ces trois faits sont tragiquement sans aucun rapport entre eux. Tout est si incompréhensible, écrit en effet Eti Ilsum dans le camp de Westerbork avant d'être déporté. Elle estime qu'il est devenu impossible de chercher la proximité de ce Dieu qu'elle aime encore ailleurs que dans les profondeurs du soi humain. Les traces de sa bienveillance ayant disparu de la nature, dont la beauté reste muette, ayant déserté l'histoire, dont les horreurs sans consolation se poursuivent, seules les profondeurs du soi humain gardent, cachées, les traces de sa bienveillance. Elle compare ce soi à un puits profond qu'il faut déblayer. Notez la proximité avec les puits d'Isaac. Comment en effet aimer Dieu lorsque les tragédies assombrissent la vie?
Comment oser dire qu'il nous aime encore? Que faire du précepte « Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toutes tes forces » que le Juif continue de réciter soir et matin et qu'il inscrit sur une mezouza placée sur le linteau de ses portes, mezouza que les antisémites lui arrachent parfois, aujourd'hui encore. L'amour, explique Lévinas, ne disparaît pas, sauf si on continue à le chercher comme une consolation ou une jouissance pour soi, en s'imaginant que Dieu nous répondra en s'ajustant à notre quête, comme dans une relation de réciprocité. Il écrit en effet, Lévinas, « L'amour n'est possible que par l'idée de l'infini. Cet amour-là ressemble fort peu à la douceur ou à l'ivresse de se savoir aimer. Quoi qu'il arrive, il dévaste toute attente de réciprocité dans l'amour et nous éveille à une tâche que le désirable, Dieu, ne cesse de creuser en nous sans jamais nous combler. La tâche de servir cette création d'où il s'est, semble-t-il, retiré ou de laquelle il se cache, Tzimtzum, afin que cette création puisse exister sans être aussitôt anéantie par sa lumière infinie. Ce Tzimtzum étant dès lors lui-même acte de bonté, comme le disent certains chassidim. La bonté de Dieu à notre égard ne se démentirait donc pas, mais elle ne se manifesterait qu'à condition d'éconduire notre désir de lui dans son expression nostalgique et d'exiger de nous d'être responsables. Lévinas analyse comment le visage humain donne à entendre une parole qui énonce « Tu ne tueras pas ». Cette parole provient du « il » ou encore de l'infini ou de l'absent, soit encore du Dieu de notre spiritualité judéo-chrétienne, dont Lévinas dit qu'il a une signification dans le visage. Cette parole est un don qui nous fait responsables. Elle révèle à celui qui l'entend son unicité de responsable. Ce serait là le mode par excellence de l'amour de Dieu pour nous. Un amour qui surprend, un amour qui exige, mais qui, selon Lévinas, ne promet aucune récompense. Le visage est dans la trace de ce Dieu qui passe, qui a toujours déjà passé. Sa trace est le dérangement même, s'imprimant, on saurait tenter de dire se gravant, d'irrécusable gravité, écrit Lévinas en une claire allusion aux paroles gravées sur les tables de pierre au mont Sinaï, le lieu du Matan Torah, du don de la Torah. Désirer s'approcher de ce Dieu, c'est donc répondre de cet appel du visage, et ce désir ne s'éteindra pas dans un bonheur, conclut-il avec gravité encore, en excluant une nouvelle fois toute récompense due à qui sert Agapé. La lumière clignotante dans la nuit, que le philosophe décrit donc comme la trace de l'infini, fait émerger une lueur qui éveille le soi humain à de très ardentes exigences, en dépit de tout désespoir. Mais ce soi perçoit rarement ce clignotement comme un signe issu d'un Dieu caché. Il n'y décèle aucune intention secrète, aucun amour pour lui, car, dit Lévinas, cela risquerait de le consoler par une pensée pieuse. Or, la spiritualité vivante ne peut consentir à une telle pensée. C'est cela aussi le sens de la mort de Dieu ou de sa vie, insiste-t-il. La spiritualité vivante ne se laisse pas penser à partir de la connaissance, de la satisfaction ou de la consolation pour soi, mais uniquement à partir de l'infini qui commande dans le visage d'autrui. Elle ne provient pas d'un sentiment d'être aimé ou du désir de l'être, mais de l'impératif de faire tous pour que l'autre vive. Comme tel, cet infini ne peut dès lors pas être directement désiré ou visé, et c'est pourquoi, selon le philosophe, la nostalgie mystique risque toujours de le manquer. C'est sans doute trop exigeant. Conclusion. Je voudrais terminer par la question de l'amour d'autrui, auquel cet amour de Dieu, tel que je viens de le décrire, nous envoie.
Si on se réfère au chapitre 19 du Lévitique, où est énoncé ce commandement, « Et tu aimeras ton prochain comme toi-même », on comprend que cet amour n'est pas celui d'un désir spontané. Il n'est pas l'expression d'éros. Cela, on ne peut le commander, en effet. Cet amour est décrit dans ce chapitre avec quelques détails. Ne pas extorquer son prochain, ne pas retenir le salaire de son employé, ne pas être indifférent aux dangers qui menacent autrui, ne pas garder rancune, etc. Il s'agit d'un amour responsabilité, quels que soient les sentiments que nous ayons pour le prochain en question. C'est de cet amour dont parle Lévinas dans l'analyse que j'ai proposée. Il convient de préciser enfin que cet amour-là est solidaire du souci de justice, tzedek. La justice, tu la poursuivras afin que tu vives. L'amour du prochain, tel que décrit à l'instant, ne saurait faire fi de la justice sans se pervertir. Cet amour doit apprendre la sagesse de la justice, ne pas privilégier ce prochain-là aux dépens d'un autre prochain, ne pas oublier de considérer comment se comporte ce prochain-là vis-à-vis d'autrui et le privilégier sous prétexte d'amour. Ne pas lui offrir l'hospitalité pour le soustraire à la justice, comme ce fut parfois le cas pour certains nazis fugitifs qui demandèrent asile dans des couvents. La miséricorde dans ce cas deviendrait perverse. Comment choisir telle souffrance et refuser toute considération pour telle autre? L'amour seul ne peut trancher dans ces questions. Il a besoin de sagesse et de justice. Il a besoin des institutions politiques qui veillent sur l'organisation de la justice. Mais ces institutions ont elles-mêmes besoin des humains qui veillent sur elles, en se souvenant que l'amour responsabilité pour autrui, pour employer le langage de Lévinas, doit guider leurs décisions et éviter que celles-ci soient prisonnières de jeux purement politiques. Cette question de l'articulation entre l'amour et la justice est particulièrement centrale à propos d'une réflexion sur le pardon, mais je ne traiterai pas ce sujet ici, puisqu'il mériterait une conférence entière. Je vous remercie. Bene, ringraziamo Catherine Chalier per la sua relazione molto densa, molto intensa. E diamo la parola a Giuseppe Balzano. Prima di prendere la parola volevo ringraziare gli organizzatori di questo evento, Luigi Viola, di darmi l'opportunità di poter partecipare e di parlare con la signora Chalier. Volevo solo sottolineare, per chi non la conoscesse, che la signora Chalier è una grande filosofa in Francia, un'opera, ha scritto tantissimi libri, veramente molto densi, quindi penso che sia veramente un privilegio per tutti noi qua stasera di assistere alla sua conferenza. Allora, avete capito che il suo intervento era molto denso, tantissime cose nel suo intervento, quindi io sarò molto più breve e cercherò di costringermi in modo non breve ma circoscritto. Allora, rileggere l'Esodo. Una rilettura più attenta dei libri dell'Esodo, del Levitico, dei Numeri e del Deuteronomio autorizza un'altra analisi degli eventi fondatori dell'identità di Israele. L'uscita dall'Egitto del popolo ebraico, la traversata del deserto, il dono della legge e la marcia verso la terra promessa, piuttosto che di un'affermazione autoritaria della legge, si tratta di un'alleanza, brit in ebraico. Questo aspetto dell'alleanza è veramente molto importante. Allora, piuttosto che di un'imposizione unilaterale di un comandamento, e questa parola comandamento è importante, potente, perché i 10 comandamenti, i comandamenti della Bibbia, risuona moltissimo nel nostro inconscio. Quindi piuttosto che di un'imposizione unilaterale di un comandamento, si assiste alla negoziazione di una legge dialogica. Attraverso un lungo e difficile apprendimento del dialogo, non privo di regressione, si va avanti e indietro, si riprendete un po' tutta la storia,
dell'Esodo e tutti i libri che seguono, vi rendete conto che il popolo va avanti e indietro, quindi non è privo di regressione questo difficile apprendimento del dialogo. E si vede svolgersi il racconto della messa a punto progressiva di un modo interattivo, dialogico di produzione della legge. Cosa abbiamo davanti a noi? Un Dio e un popolo apprendono insieme le condizioni del rispetto dell'alterità, che passa sia per l'affermazione della libertà, sia per l'istituzione della legge. Nel corso di questa esperienza è la stessa opposizione tra eteronomia e autonomia ad essere relativizzata. Da una parte si assiste all'emergere realmente inaudito di un Dio che rompe con il regime antico dell'onnipotenza divina, naturale, cosmica, astrale e della sua traduzione antropologica, il potere arbitrario e geloso, per iniziare una storia con gli uomini, proporre le condizioni di un'alleanza senza dubbio ancora asimmetrica, ma comunque offerta e ricevuta, e accettare di sottomettersi in seguito alle clausole di questo contratto che ormai fa legge comune. La reciprocità insita in questo scambio di promesse, la reciprocità insita in questo scambio di promesse ci sembra qui un evento molto più decisivo dell'ineguaglianza della relazione. In parole breve, durante il momento del Sinai, che è il momento della rivelazione, se guardiamo il film hollywoodiano di Cecil B. DeMille, I 10 Comandamenti, cosa vediamo? Un Dio forte, potente, che appare, che con effetti pirotecnici impone una legge, dei comandamenti al popolo. In realtà, se torniamo al testo, e se lo leggete in ebraico ancora meglio, leggendo il testo ci rendiamo conto che il Dio qui presente non è un Dio che impone una legge, dei comandamenti, ma che propone qualcosa in un luogo molto specifico che si chiama il Sinai. Poi dopo ne parlerò un po' di più. E tra il popolo e Mosè e Dio c'è un intermediario che è Mosè e che fa tutta la differenza, perché Mosè impedisce che Dio si sbarazza del popolo dopo il vitello d'oro e nello stesso tempo riesce ad accomodare, a punire anche chi ha peccato in questo caso, ma il tutto è di mettere il cursore in simmetria. Allora, questa simmetria prenderà tantissimo tempo per occorrere. All'inizio c'è una simmetria. Dall'altra parte, quindi, la reciprocità di questo scambio di premesse ci sembra qui un evento molto più decisivo di un'eguaglianza della relazione. Dall'altra parte, l'uomo che si impegna a sua volta nella storia dell'alleanza deve anche decentrare se stesso. Deve innanzitutto strappare se stesso alla logica della legge oppressiva, qui faraonica, che lo assegna durevolmente alla condizione di servitù. Un'altra cosa che voglio aggiungere è che l'esempio del potere onnipotente che opprime non è la figura del Dio che si rivela allo Sinai, ma è proprio la posizione di Faraone. Okay? E qui abbiamo in opposizione un Dio faraonico, onnipotente, che rifiuta di lasciare partire il popolo, e un Dio che fa tutto per liberare questo popolo. Eccolo dunque impegnato anche lui in un evento inaudito, la pratica della libertà, di cui il passaggio del Mar Rosso, evocando la chiusura dello spazio egiziano di sottomissione, e la traversata del deserto saranno il simbolo. Ma questa libertà, non appena si esercita nell'ambito dell'intersoggettività e non nello spazio robinsoniano del solipsismo, quindi da solo, io con me stesso, da solo, mette necessariamente alla prova la legge, non più il comando arbitrario, ma la legge che libera, perché è assunta liberamente. Questo l'alleanza, è il fatto di accettare liberamente una legge. Poi vedremo perché questa legge è importante e dove troveremo anche l'amore.
mette alla prova la legge. Non più così informata dalle leggi, la libertà prende la forma della responsabilità. La legge prende la forma della responsabilità. Una responsabilità che etimologicamente già si intende come la risposta a una chiamata. Alla promessa offerta risponde l'impegno assunto, dove si vede che in questa dialettica tra autonomia e eteronomia la libertà, la legge e l'alleanza si condizionano reciprocamente, è un intreccio. Così l'autonomia cessa di declinarsi nella modalità dell'autosufficienza o del solipsismo, non sfocia comunque nella soggezione dell'eteronomia, poiché la legge che assume, sebbene sia quello dell'altro, è stata preliminarmente interiorizzata nelle categorie dello scambio dei consensi, alleanza. La dialettica che così si istituisce tra autonomia e eteronomia sfuggirà al rimprovero di verbosità speculativa che si potrebbe rivolgerle, dal momento che, insistiamo, si realizza nel registro delle relazioni interpersonali della responsabilità. E perché c'è un'interpellazione preliminare, un'offerta di alleanza che una risposta prende avvio in termini di obbligo liberamente assunto. Al fondamento di questa responsabilità si aggiunge allora la categoria della fiducia reciproca e senza dubbio nel suo fondamento ultimo quello dell'amore. Un amore che, come nota Ricoeur, deriva dalla sovrabbondanza del dono, della logica dell'eccesso, che in qualche modo eleva la sfera della giustizia, commutativa, distributiva e correttiva, strappandole al do ut des della coesistenza competitiva, sempre minacciata dalla diffidenza. Riconoscendosi reciprocamente indebitati, gli uomini possono allora assumere la loro parte di legge, in un gesto di liberazione più che di alienazione, gesto fondatore in verità, del quale nessuna morale dell'autonomia può fare a meno, pena il non poter spiegare la disposizione al bene di cui tali morali accreditano l'uomo di cui parlano. L'amore, al cuore dell'alleanza, come la legge. L'amore per il prossimo, per l'altro, diventa allora la base del contratto sociale messo in forma con la legge, una legge che permette l'emancipazione di ognuno nella società. Questa legge non è una legge morale, monolitica, rigida, psicorigida, no, sarà una legge dialogica, capace di rimettersi in gioco di generazione in generazione, sarà una legge filosofica, una legge etica, un'etica come filosofia prima. C'è una storia, un racconto nel Talmud, nel trattato Shabbat, dove i saggi, i rabbini, si interrogano sul perché la legge o la rivelazione è stata data proprio sul Monte Sinai. Perché non qui, in un altro posto, sarebbe stato interessante, no? Perché in mezzo al deserto, in una montagna sconosciuta, insomma. E dicono i saggi che in realtà la parola Sinai, Monte Sinai, la parola Sinai risuona, fa pensare a un'altra parola che è la parola Sinà, che vuol dire odio. Vabbè, ma perché dare la legge o l'amore proprio sul monte dell'odio? È strano, no, è molto logico in realtà, perché è proprio dove c'è odio che abbiamo bisogno di rimettere un po' d'ordine, di dare una legge che diventa la garanzia vera, propria, forte, delle condizioni della vita tra gli uomini. L'amore da solo non è che può fare tanto. Se metto qui in mezzo a un campo di battaglia e dico amore, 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 nelle 2 o 3 secondi sono finito, ok? Quindi l'amore di se stesso non può fare niente, ci vuole una legge che impone a tutti di rispettare la libertà e la vita degli altri, in modo sì che il fiore dell'amore possa sbocciare. Prima non è possibile. Quindi l'amore nell'ebraismo, in realtà l'amore nell'ebraismo non è presente, più che presente, nella Torah, nei profeti, dappertutto, in tutti i testi del Tanakh. Tanakh è la Bibbia
ebraica. L'amore è molto presente, però si propone, è proposta, è tematizzata in un modo diverso che quella proposta nella proposta cristiana. Quindi non si può dire che l'amore non c'è, che c'è solo il Dio severo di cui Luigi parlava in introduzione. No, quest'amore, come è stato spiegato con forza dettagli dalla professoressa Chalier, è presente, ma c'è anche la presenza della legge, che è la garanzia vera, fondamentale, dell'esistenza dell'amore e quindi della vita. Ecco, mi fermo qua per poter anche lasciare al pubblico la facoltà, la possibilità di fare delle domande alla professoressa Chalier o a uno di noi. Grazie per il vostro ascolto. Grazie a Giuseppe Balzano. Che ora abbiamo fatto? Scusate, perché Sono 10:20. Quindi direi che forse qualche domanda, no? Potrebbe essere anche opportuna piuttosto che riprendere noi, no? Mi pare che c'è molta carne al fuoco, insomma. Anche l'intervento di Giuseppe ha riproposto un tema molto importante, che è quello della relazione tra l'amore e la legge, e come anche nella legge noi troviamo, diciamo, l'idea di una responsabilità, di un patto di responsabilità, di una libertà fondamentale che è alla base della legge e che deriva da una libera accettazione del patto. Quindi tutta una serie di questioni, diciamo, molto, molto aperte, sulle quali forse avete molto interessante. Ho trovato anche, Giuseppe, questo riferimento al Sinai, no? E alla parola Sinà, appunto, che è l'odio, che in qualche maniera troviamo all'inizio, diciamo, della formazione del popolo ebraico, appunto sul Sinai, dove vengono ricevute le tavole, e poi la ritroviamo ancora quando viene attribuita la Sinà all'odio tra gli ebrei stessi, no? La distruzione del Tempio, cioè quindi la troviamo all'origine in qualche modo anche, no? Nel momento della costruzione, quindi, e nel momento della distruzione. Quindi anche su questo forse può darsi che Don Marco magari forse avrà sì, qualcosa io volevo da dire. provare a rompere il ghiaccio con le domande e mi indirizzo subito alla professoressa Chalier. Je me permets de vous proposer une question d'abord. Je vous la pose en français et après je vais traduire pour le public. Comme ça, vous aurez le temps pour y penser. Dans votre propos, qui est très fondé, argumenté et très bien structuré, on retrouve une sorte d'hypothèse, une thèse, que l'amour va au-delà du simple sentiment. Il est concret, il est responsable et les préceptes sont une sorte de médiation, une assurance à cet amour qui s'exerce. Et à ce stade, il y a un questionnement qui me perturbe un peu. Celles et ceux qui ne sont pas en condition de respecter la loi et de la mettre en pratique en raison d'une situation de handicap physique, par exemple, ou de maladie psychique. Quelle place trouve dans cette structure, dans cette perspective que vous avez développée et vous avez partagée avec nous? Nella sua proposta fondata, argomentata, c'è una sorta di ipotesi o di tesi, no? Che l'amore va al di là del semplice sentimento, ma è concreto e i precetti sono una sorta di mediazione, una garanzia di un amore che si esercita. Quindi questo amore responsabilità è reale. E a questo punto mi perturbava una domanda. E coloro che non sono in grado di porre e di rispettare la legge in ragione, per esempio, di una situazione di handicap fisico o di una malattia psichica, che posto trovano dentro questa struttura in cui l'amore necessita una responsabilità fattiva e attiva. Mais personne ne respecte complètement la loi. Même les gens qui n'ont aucun handicap physique ou... Attendez, parce qu'il y a le micro qui ne marche pas. Et si può attivare il microfono? Allez-y.
Je dis que personne ne respecte complètement la loi, n'en est capable même quelqu'un qui n'a pas aucun handicap. Mais malgré tout, c'est quand même un guide. Et moi, je préfère parler des préceptes que de parler de la loi. Et les préceptes sont des guides et ils sont quand même une ligne qui permettent donc d'orienter sa vie. Mais je ne vois pas du tout l'idée que parce que quelqu'un aurait un handicap mental, il ne pourrait pas être éclairé par ses préceptes. Il peut très bien l'être à sa façon, à sa mesure. Super. Nessuno è veramente capace di rispettare la legge, anche le persone che non sono affette da handicap. E lei dice, preferisco parlare piuttosto di precetti che di legge, e di pensare ai precetti come una specie di linea che permette di orientare la vita. E dentro questa prospettiva ciascuno fa ciò che può, ciò che riesce, ciò che è in grado di fare. Merci de votre réponse. Se posso aggiungere qualcosa? Sì, il microfono, terzo. 1, 2, sì. Perfetto. La risposta della signora Chalier è fondamentale perché la legge non è la legge del codice civile o del codice penale, non è questo. I comandamenti, se dobbiamo tradurre la parola, non è comandamento, no? È precetto più fondamentalmente, come lo diceva, è la nozione di guida. E quindi dobbiamo stare molto attenti perché la lingua, le parole ci mettono, sono delle trappole fondamentalmente. C'è il problema della traduzione, perché le parole in ebraico non ricoprono completamente quelle italiane, inglese, francese, latine. Okay? Quindi dobbiamo stare molto attenti, andare a ricercare l'etimologia della parola in ebraico per capire cosa significa veramente e avere un'idea più precisa di quello che vuol dire esattamente il testo. Quindi piuttosto che legge, per mitzvot, legge, no, sono i precetti, e la Torah, sì, la Torah è la legge, no, la Torah è l'insegnamento. Etimologicamente, Torah è l'atto dell'arciere che lancia la freccia. Okay? È proprio lanciare la freccia, dare una direzione, insegnare, dare il segno e aprire un progetto, perché anche il significato del nome di Dio in Esodo 3,14, Ehyeh Asher Ehyeh, è una forma, diciamo, del verbo essere, in una coniugazione molto speciale che è l'incompiuto, cioè un'azione che non è finita, che è aperta sul futuro. Okay? E quindi questi elementi sono fondamentali per capire esattamente il testo, al di là qua, della traduzione. Sì. Mi ha incuriosito un tema, anche se un po' esula dall'argomento di oggi, il tema del timore di Isacco, perché noi, anche se magari leggermente così frequentiamo le scritture, ci concentriamo sempre sul sacrificio di Isacco, Abramo, Isacco, eccetera. Quindi il timore di Isacco mi incuriosiva. Se può spiegare un po' di più, grazie. Un sujet qui a intéressé Madame à manière particulière et qui n'est pas vraiment le cœur de votre propos, mais qui vous avez touché en passant, est la question de la crainte d'Isaac. On est habitué à aborder la figure d'Isaac sous d'autres perspectives, le sacrifice, etc. C'est pas un sacrifice, exactement. C'était Madame soulevait cette perspective. Est-ce que vous pouvez nous dire quelque chose en plus par rapport au sacrifice d'Isaac? À la crainte d'Isaac. Les personnages principaux, Abraham, Isaac, Jacob, sont interprétés souvent comme mettant en jeu pour Abraham, l'amour, Ava, et donc Isaac, la crainte. Et dans la lecture qui est faite de leur comportement, et en particulier à ce moment de ce qu'on appelle l'Akedat Yitzhak, la ligature d'Isaac, donc ces deux, l'amour
d'Abraham doit lui subir une épreuve pour apprendre la crainte. Et la crainte d'Isaac, elle est aussi, elle doit savoir se mesurer à l'amour. Donc c'est dans cette manière-là. Mais la crainte n'est pas la peur. La crainte d'Isaac, c'est d'une certaine façon, c'est beaucoup plus profond. La peur, c'est quand j'ai peur pour moi. La crainte d'Isaac, c'est la crainte que le désespoir qu'il a pu avoir dans ce moment où son père levait le couteau devant lui, que ça devienne un désespoir qui l'empêche justement d'aimer la création et d'accomplir le rôle qui est le sien dans cette création. Et c'est pour ça que j'ai expliqué que c'est la crainte aussi qui est en rapport avec la crainte de Dieu pour sa propre création dont les hommes sont responsables. Abramo, Isacco e Giacobbe sono presentati come tre figure che mettono in gioco, in atto rispettivamente Abramo l'amore e Isacco il timore. La lettura dei comportamenti di questi personaggi, in particolare dentro l'episodio di quella che viene chiamata la legatura di Isacco, è molto particolare e sembra quasi che l'amore Abramo debba essere messo alla prova, debba subire una prova per comprendere veramente che cos'è. E che cos'è questo amore. E quindi il timore non è la paura, ma il timore è qualcosa di molto più profondo. È necessario ad Abramo per capire qual è il suo posto nella creazione. Qual è il suo posto, il posto di Abramo come padre, dentro la logica della creazione. C'è una domanda qui davanti? Sì, seconda fila, posto 6. Un piccolo accenno al fatto della crainte, appunto questo timore e questa situazione. Non so se posso adeguare questi pensieri, da tutti e due che chiedo, la possiamo adeguare al mondo attuale, come questo dubbio, questa incertezza, ma questo amore, noi come società attuale la viviamo con questa realtà che abbiamo. C'è questa crainte di Dio attualmente? Mi chiedo. Madame se pose la question, de fait, qu'est-ce que ça veut dire aujourd'hui, vivre la crainte, dans notre contexte contemporain où voilà, il y a un amour qui se donne de manière hyper différente et diverse. Qu'est-ce que signifie aujourd'hui craindre? Je crois que la crainte, dans le sens que j'ai donné, elle est plus que jamais actuelle. Parce que la tentation devant toutes les tragédies de ce monde, ça peut être le désespoir, et donc ça peut être justement le renoncement à œuvrer pour la création. Or, si la crainte, c'est précisément être en proximité de cette crainte de Dieu pour sa création dont nous sommes responsables, alors je crois qu'elle est tout à fait actuelle. È molto attuale nel senso che è stato prospettato, perché la tentazione davanti alle tragedie di questo mondo è quello a volte di disperare oppure di essere talmente toccati dalla grandezza della fatica del male da rinunciare al nostro lavoro responsabile nei confronti della creazione. E invece la crainte, intesa addirittura come il timore che Dio ha per la sua creazione, intesa così, e assunta in questa prospettiva, può diventare invece lo stimolo per ritrovare la nostra responsabilità nei confronti della creazione. Cioè il timore diventa motore di una responsabilità diversa. La rivelazione del Sinai non è stata una volta per tutte. C'è un midrash, cioè un racconto rabbinico, che dice che erano presenti tutte le generazioni passate e future.
Quindi questa alleanza, questa richiesta di responsabilità è data a ognuno di noi. Si riformula ogni volta. Per ogni persona, non soltanto a ogni generazione, ma in ogni generazione per ognuno di noi. Quindi l'esercizio della libertà è di accettare questa responsabilità, questa alleanza, la responsabilità dell'alleanza. Okay? Quindi questo timore è presente in ognuno di noi, ma anche in Dio, e dobbiamo rifare l'alleanza quasi ogni giorno. Allora, i rabbini spiegano la parola Elohim, che è una delle parole che viene tradotta da Dio. Questa traduzione non mi piace, ma comunque. E ravvicinano questa parola Elohim, Eloha, al singolare, con un'altra parola che si dice Ulai, forse. Forse. Dio c'è? Forse. Tocca a noi a mettere in atto la legge nel quadro dell'amore o l'amore nel quadro della legge per far sì che il mondo funzioni meglio, in modo di raggiungere quello che i cabalisti chiamano il tikkun olam, cioè la riparazione del mondo. Certo. Sì, ha toccato Giuseppe anche un tema molto importante, il concetto di Ledor Vador, no? Di generazione in generazione, che è centrale nell'ebraismo, diciamo, nell'etica, nella didattica anche familiare, eccetera, dell'ebraismo. E cosa significa? Significa questo, come Pesach, per esempio, che abbiamo recentemente, la Pasqua, no? Che abbiamo recentemente rivissuto, non è una memoria di ciò che è stato, è esattamente vivere oggi noi, ciascuno, e oggi la stessa esperienza. Questo è l'Edor Vador, no? Diciamo. Quindi è un modo, come dire, per rendere ogni volta concreta, reale l'esperienza. E questo è anche una questione di grande importanza. Se no cosa siamo? Cioè, se la legge è stata data una volta per tutte 3.000 anni fa, cioè, allora, oggi noi cosa siamo? Delle marionette, dei pupazzetti? Cioè, no, siamo degli uomini, delle donne in piedi, liberi, e possiamo esercitare la nostra responsabilità. Certo. Quindi ogni volta questo riattiviamo il senso. È una no? chiamata. Il senso non è dato una volta per tutte, no? È riattivato ogni volta, costantemente. Je me permets une question en tant que catholique. Mi permetto una domanda in quanto cattolico. Dans les récits chrétiens qui suivent l'événement qui fut Jésus-Christ, et qui nous pourrions qualifier de midrashim de l'événement, nous retrouvons des expressions telles que Dieu est amour, la charité est longanime, serviable, ne se gonfle pas, etc. Il y a une sorte de, entre guillemets, coïncidence entre Dieu et amour. Il y a un lien qui nous invite à ne pas considérer l'amour simplement comme une caractéristique de Dieu, mais comme son trait identitaire. Il est amour. Comment cette perspective est reçue dans la tradition juive? Je mi permetto di le dire in italiano. Gli scritti cristiani che seguono l'evento che fu Gesù Cristo e che sono, potremmo dire, quasi dei midrash, no? dell'evento cristico, troviamo espressioni del tipo Dio è amore, oppure la carità è, eccetera. C'è una sorta di coincidenza, tra molte virgolette, tra Dio e l'amore, un legame che ci invita a non considerare l'amore come qualcosa che Dio chiede di esercitare, ma che coincide con la sua identità, cioè Dio è amore. Come questa prospettiva viene ricevuta dentro la tradizione giudaica? Je dirais tout d'abord que ça me semble vraiment très audacieux d'avoir un concept complet de Dieu. È un po' audace avere un concetto completo di Dio. Donc je ne sais pas ce qu'est Dieu. Quindi non può dire che cos'è Dio. Par contre, je pense
ce que j'ai essayé de montrer, c'est qu'on peut essayer de se tenir en proximité de sa vie telle qu'elle se donne, d'une façon qui n'est pas claire et distincte dans son livre, et aussi dans nos vies qui recevons ces paroles qui nous sont transmises et ces paroles qui, malgré son secret, nous éclairent. Quindi sì, è difficile dire chi sia Dio, però possiamo, se non altro, tentare di rimanere prossimi alla sua presenza, che si dona a noi in particolare nell'esperienza della prossimità al testo biblico, e che la sua persona, la sua presenza si chiarifica in noi piano piano ad approcci successivi. Vedo Don Michele che si avvicina, oppure no, domanda? Non una domanda. Aspetta che ti danno il microfono. C'è il microfono. C'è una domanda? C'è davanti. No, non chiudo, è una domanda per, c'è, perfetto. Per entrambi. No, ma c'è Vincenzo, adesso te lo porto. Di Don Michele. La domanda è riguardante Sinai Oreb, l'esperienza di Mosè e del popolo e l'esperienza di Elia sull'Oreb, che sarebbe l'altro nome del Sinai. Mi ha colpito molto quello che diceva il professor Balzano, un'idea di Dio che ci si può fare leggendo la rivelazione delle parole sul Sinai, e l'esperienza invece di Elia che all'Oreb, dopo la famosa di sfida con le divinità, deve rivedere la sua idea di Dio. Questa è un po' l'interpretazione che noi diamo. Voi come leggete quella pagina di Elia che dopo aver camminato nel deserto, dopo aver sperimentato di aver di nuovo bisogno di ricevere il cibo da Dio, al Sinai si aspetta, all'Oreb si aspetta un certo modo di presentarsi di Dio, invece c'è quel soffio di brezza leggero. Come potreste tradurre quell'espressione molto poetica che trovate? A chi la rivolgi, Don Michele? A entrambi, perché okay. Giuseppe Balzano, però anche la professoressa Chalier. Poi c'è Vincenzo Giorgio. Le Sinaï et l'Oreb. Le Sinaï et l'Oreb. L'expérience de Moïse et l'expérience de Élie. Après l'expérience de Moïse, on pourrait avoir conçu une idée de Dieu façonnée d'une certaine manière, mais après l'expérience de Élie, peut-être que cette idée doit un peu se transformer, parce que c'est le même mot, mais il y a des expériences différentes. Comment recevoir ou redire, comment recevez-vous dans la tradition juive l'expérience de Élie, et qu'est-ce que l'ajoute de la compréhension de l'idée de Dieu? Mais moi, je ne cherche pas une idée de Dieu. Je cherche comment sa vie peut en effet nous éclairer et nous habiter. Je veux dire, voilà, par exemple, il n'y a pas une idée de Dieu lorsque l'on suit le parcours de Moïse lui-même. Ne le sait pas, il demande à Dieu, mais comment t'appelles-tu? Et Dieu lui répond, je serai celui qui serait. Quelle réponse? Donc, il ne va pas aller voir les Hébreux pour dire « je serai qui je serai, veux que vous… » Bon, voilà. C'est aussi un dynamisme, cette phrase. C'est un dynamisme. Et donc, c'est inséparable de la quête. Bien sûr qu'il y a des formes diverses et que Élie, c'est différent. Mais c'est différent pour chacun de nous. Ça ne veut pas dire que c'est relatif pour autant. Ça veut dire que justement, nous ne sommes pas capables, par notre petite intelligence, d'avoir une idée adéquate de Dieu comme Spinoza voulait. C'est pas possible. On peut avoir une idée adéquate, mais juste c'est une idée. Alors c'est une idée. Bon, et donc, même les textes bibliques, nous les lisons et nous les relisons, et nous découvrons des choses nouvelles en les relisant. Il s'agit d'en être le contemporain et non pas simplement de les étudier de façon érudite. Mais voilà, mais ce texte nous parle aujourd'hui, et nous changeons aussi. Donc voilà, je ne suis pas sûre du tout qu'il faille faire un écrit
Dieu selon Moïse, Dieu selon Élie. Je crois que ça servirait à rien. Bien sûr qu'Élie, c'est très, très important, mais il est dans la suite, et puis lui-même cherche, quand il dit Dieu n'est pas dans le vent, il n'est pas aussi dans ses passions, il n'est pas dans sa colère, il est aussi dans ce kol mamadaka, dans cette voix de fin silence, et pour entendre cette voix de fin silence, il faut aussi que nous fassions un travail sur nous-mêmes, et c'est adressé à nous. Non c'è tanto da ricercare, forse un'idea di Dio, ma come la sua vita, la sua presenza interpella la mia vita. Mosè, quando chiede a Dio chi sei, riceve la risposta: io sono colui che sono, che sarò. E questo dice che non c'è la pretesa, e non dobbiamo avere la pretesa di una definizione perfetta di chi sia Dio. Ci sono forme diverse di manifestarsi di Dio, anche perché diversi siamo noi che lo percepiamo in maniera diversa, però questo non significa relativismo, che allora ci sono diversi dei, ma c'è una pluralità di percezioni di Lui. Non possiamo avere un'idea chiara e distinta di Dio come voleva il filosofo Spinoza. I testi biblici noi li leggiamo e li rileggiamo e ogni volta troviamo cose nuove perché noi siamo nuovi e diversi. Il testo ci parla oggi e siamo i noi dell'oggi che lo interpellano. Il Dio di Mosè e il Dio di Elia non sono due divinità differenti, sono l'evoluzione l'uno dell'altro, non serve a nulla provare a capire chi è il Dio di Elia, chi è il Dio di Mosè, è lo stesso. Certo, Elia mette in rilievo alcuni aspetti particolari della sua identità, come il sussurro del vento leggero, ma non è in contrasto con il Dio di Mosè. Le nostre risposte possono sembrare un po' strane, magari andrete a pensare che rispondiamo a fianco alla domanda. In realtà mi rendo conto che abbiamo delle categorie diverse, cioè noi poniamo delle domande e ci rispondiamo in un certo modo. Dal lato cristiano cattolico il modo di porre la domanda è diverso, e quindi ho l'impressione a volte di non rispondere alla domanda esatta che avete fatto, e questo è un vero problema, perché siamo ognuno nelle nostre categorie. Quindi allora, io capisco la categoria cristiana perché ci sono andato dentro, però essendo anche nell'ebraismo io ho tendenza anche a rispondere sul modo ebraico. Ma chi non conosce l'ebraismo sarà un po' spiazzato, e vorrei un po' sottolineare questo problema di spiazzamento, e la risposta della signora Chalier era veramente molto interessante. Perché qual è il Dio di Mosè, l'esperienza di Dio di Mosè? Già la parola Dio a me non mi va bene, perché Adonai, il tetragramma, Elohim, non significa Dio, etimologicamente parlando, sono altre categorie. Non è neanche un nome, è un verbo coniugato. Qual è l'esperienza di Mosè al Sinai, all'Oreb? Qual è l'esperienza di Elia al stesso posto? Qual è l'esperienza di Dio di Abramo? Qual è l'esperienza di Dio di Isacco? Qual è l'esperienza di Dio di Giacobbe? Qual è l'esperienza di Dio di Giuseppe, Davide, eccetera, eccetera? Vedrete che ogni volta è un'esperienza diversa. Quindi non c'è un concetto, non è questa categoria greca del concetto che viene a inglobare il tutto e dà una risposta una volta in modo definitivo. Esattamente come la rivelazione del Sinai non è data una volta per sempre. Ci sono varie esperienze del provare il Dio, il divino, il trascendente in questo testo. E come Dio è amore? È tutto amore? Forse no.
Direi che nella relazione, cioè nello spazio tra l'uomo e la divinità, c'è qualcosa che potrebbe essere chiamato amore. Quindi più nella relazione che in un posto. Non è una topologia l'amore o l'identità divina. Cioè, tra qualcosa che chiamiamo il divino e quello che chiamiamo l'uomo, o sì, l'umanità, c'è una tensione. E questa tensione è variabile. E questa variabilità della tensione fa sì che sperimentiamo, ognuno di noi, qualcosa di diverso. Quindi non possiamo dare la definizione di Dio. E sono sicuro che se prendiamo l'esperienza del trascendente di Mosè, uno lo legge, un altro lo legge, un terzo, un quarto, avremo 4 letture diverse. Così anche per Elia. Quindi l'ideale per dare una risposta un po' sana sarebbe di fare un piccolo seminario, riprendere il testo e studiarlo. Perché quello che è il fondamento della cultura ebraica anche non è soltanto la domanda e la risposta, ma è lo studio. Quindi io lancerei questo invito di studiare i testi a partire dell'ebraico. So che non è una risposta quella che aspettate, forsamente. Cos'è? No, è vero, non ho risposto alla domanda, questo è vero, perché rispondere a questa domanda è veramente una cosa molto complessa e che la risposta o le risposte potranno nascere, emergere più esattamente, da uno studio, da un confronto delle nostre letture. C'era un'ultima domanda, credo qui, Vincenzo. La dernière question. Sì, grazie. Una domanda che forse così è un po' tangenziale rispetto al tema al professor Balzano. Prima lei a un certo punto faceva riferimento a questo termine molto usato nel Primo Testamento, Elohim. Sono consapevole che è un testo, che è una parola usata molte volte e non sempre attribuita a Dio, come ad esempio, se non ricordo male, in Genesi 6. Però lei a un certo punto ha detto che la traduzione Elohim, Dio, che tra l'altro è un nome di forma plurale in sé maschile, non la soddisfa pienamente. Quindi sarei curioso e interessato soprattutto a sapere quale potrebbe essere dal suo punto di vista una traduzione o possibili traduzioni più adeguate di questo termine. Allora, darò una risposta che non gli piacerà. Non c'è bisogno di tradurre. Basta. Ma non mi fermo qua, ovviamente. Elohim, se prendiamo un dizionario o la concordanza di Mandelkern, vediamo che è una parola che significa tantissime cose tranne Dio. Vuol dire valore, tribunale, giudice. Cioè, Dio cosa c'entra? Non c'è. Quindi è un plurale maschile, ovviamente, e globalmente, quando appare la parola Elohim nel testo, c'è sempre una dimensione di rigore, di durezza, di giustizia che appare. Quando c'è il tetragramma Yud-Heh-Vav-Heh, è piuttosto una dimensione di misericordia. Ma questo non è assoluto. Ci sono dei passaggi dove è il contrario. Quindi di nuovo il testo ci spiazza. Quindi ogni volta che non c'è una traduzione unica per dire Elohim, c'è Elohim che interviene in questo contesto, in quest'altro contesto. Come lo dobbiamo capire? Beh, dipende dal versetto. E dobbiamo andare a vedere il versetto e capire come lì dentro la cosa è capita, proposta, e noi come la capiamo. E questo capisco molto bene che fa molto strano, perché noi, abituati alla razionalità occidentale, greca, il Rinascimento, la scienza, una domanda, una risposta, un'abiezione. No, non funziona così, perché non siamo in un pensiero logico, matematico. Siamo, possiamo dire, in un mondo, in una riflessione, in un vedere il testo che è simbolico. Okay? C'è un elemento che
importante, una figura di stile che si chiama l'anfibologia. Che cos'è l'anfibologia? È una specie, non è una specie, è una categoria della polisemia. Allora, tutte le parole sono polisemiche. Prendete un dizionario, guardate una parola, ci sono vari significati. Logico, niente di nuovo sotto il sole, perfetto. Però quando lei deve scrivere un testo, va ad estrarre un significato per mettere nel suo testo, all'esclusione di tutti gli altri, se no il suo testo è incomprensibile. Cercate di scrivere la metodologia per mandare un razzo sulla Luna con delle parole poetiche che hanno vari sensi. Non funziona. Okay? E noi siamo cresciuti in quella dimensione lì. Invece, nella lettura della Torah, del Tanakh, della Bibbia ebraica, le parole sono anfibologiche, cioè vuol dire che una parola può, nello stesso tempo, nella stessa frase, significare due cose diverse, senza andare ad escludere uno o l'altro dei significati, ma prendendo in considerazione entrambi dei significati. E la soluzione giusta, il significato giusto non è nell'uno o nell'altro, ma nella tensione che risulta tra l'uno e l'altro. Okay? Quindi Elohim può significare Dio, può significare valore, giudice, tribunale, eccetera, eccetera. Ed è questo che David Bannon, un altro filosofo francese, spiega nel suo libro La lettura infinita, esiste in italiano, quindi potete andare a cercare il libro, questa idea di una lettura che non finisce mai, perché c'è sempre un nuovo significato che viene ad aggiungersi al precedente, e il nuovo non caccia il precedente, si sommano, e così via. Quindi, ma questo è, diciamo, per farla breve, la lettura, diciamo, simbolica, cioè la capacità di accogliere vari significati. E vale esattamente per la lettura di Elia e di Mosè, cioè è proprio la stessa metodologia. Ed è questo che è importante capire. È come leggere una poesia. Cioè, nella poesia le parole possono assumere vari significati. Un romanzo che ho letto a 20 anni, l'ho riletto a 35, l'ho riletto a 50, avrà lo stesso significato a 20, a 35 o 50? No. Perché il libro ha cambiato? No. Io sono cambiato. Grazie. Andiamo alla conclusione. Mi pare che sia stato intenso sia, diciamo, il senso delle relazioni che sono sviluppate, sia anche, devo dire, le domande, no? Che hanno aggiunto, insomma, come dire, che sono un valore aggiunto della serata, che la completano molto bene. Io vi ringrazio tutti e vi rinvio alle prossime iniziative del Festival Biblico. Naturalmente ringrazio tutti per essere venuti e gli amici che sono, diciamo... Grazie agli organizzatori e grazie al pubblico. Grazie.